Io non sono nato e credo prendere per ammazzare la gente, più o meno come me. Non ce l'ho con lei, che ha detto che è riuscito, ma caffia che ha deciso che io diverterò. Sconto la nostra! Ha detto che è l'asso, da portare un po' pazienza, ma pensati che è bello, quando sarà se partenza. Abbia il treno, per andè in pizzeria, la domini caliù, con la nuova ferrovia. Ma che è un po' che è pure, è un po' che è bello, a campo giù il tuo paese, che ha detto che è bello, ma pensa che è conquista. Pensati che roba, da ca' per l'appel del tuo cuore all'Europa. Tu e so guadagn, e ti macchidam, gautelannata, gautelannata. Luri miliardi, di una vita da can, gautelannata, giuam, gautelannata. E non ancora di quando, calampiate il tuo prato. Yuhuuu, ciao! E io sono feroce. Ragazze, buona serata! Marconi, andate via, per qui la festa! Yuhuuu! Chiaro, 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 chiaro. Chiaro, chiaro, chiaro. Chiaro, chiaro, chiaro. Chiaro, chiaro. Pensa che dobbiamo difendere tutto così le ragazze lo facciamo con te. Guarda, comincio a farli vedere. Guarda, il cancello. Il cancello è bellissimo. Guarda, comincio a farli vedere una prima visione. E' vero che ti lo dico. Vi faccio vedere cosa gli regalo. Le abbiamo rubato nelle nostre tende. E le mettiamo. E le mettiamo qua. Vi piaceranno ma tantissimo quelle alpine. Guarda, mi raccomando, eh. Non le strappate quando le mettete. Mi raccomando. Macho, macho, man! Roscò, chi lo dico è glorioso. Rclassi, bui giochi. Esatt성을 punto e più. Non ti sbagliare, non ti sbagliare. Ora, per USM, per cuprettamento, più pesante, più année, e più войnn. 고요! Ragazze, sto leggendo la poesia, padroni della guerra, venite padroni della guerra, voi che costruite i grossi cannoni, voi che costruite gli aeroplani, voi che costruite tutte le bombe, voi che mi nascondete dietro i muri, voi che mi nascondete dietro le scrivanie, e voglio solo che sappiate che possa vedere attraverso le vostre mani, voi che non avete mai fatto nulla se non costruire per distruggere, voi giocate con il mio mondo come Giuda, dai tempi antichi voi mi arriverà a ricontrarvi l'anima, e spero che morriate e che la vostra morte venga presto. A presto A presto